Uno di fianco all'altro, rivolti alla notte, lungo un'autostrada deserta, disegnano incauti i bordi di una relazione. Anche la gioventù è fatica, ma vista da qui, luminosa. Assaporano il vento, lo ingoiano, consola il freniere assordante delle cicale. Fanno a gara con una canzone urlata, come i loro vent'anni. Non li spaventeranno i ricordi. Bruciate tutto, le parole, i vestiti, i pensieri, cancellate tutte le tracce. Non vale la pena. Quando saremo andati? Da dove viene questa propensione all'oblio, questa necessità di scomparire? Nella canzone, il finale è un mantra, accompagnato dal piano. Did you forget? Did you forget? Did you forget? Did you forget? Quando la voce svanisce e appare il violino, solitario e insordina prima, increscendo poi, insieme a tutti gli archi, è lì che acquistano leggerezza, lì che cominciano a fluttuare, ognuno nella propria definita luminescenza, e quando la musica cessa, gli strumenti tacciono, la canzone è finita, per un attimo, hanno la sensazione che non ce ne sarà un'altra, mai più. Quando è stato? Che si sono innamorati dei paradossi e hanno cominciato ad inventarne uno. Applausi, inchino, testa sulla spalla, silenzio, sipario. Ancora si è alzato il vento, Marte e il rosso guida la strada, inciampano nel futuro questa notte, ci sarà tempo, prima che rimanga solo il ritorno.